Ciao ragazzi, oggi andremo a aggiornare con un SSD questo Lenovo G5045. Per prima cosa scolleghiamo la batteria, spostiamo questo pulsante verso sinistra e questo verso destra. Se vi interessa vi lascio il link in descrizione per acquistare la batteria. Svitiamo queste tre viti e tiriamo il coperchio. Se volete aggiungere un altro banco di RAM da 8 GB per raggiungere i 16 GB, vi lascio il link in descrizione. Svitiamo le 4 viti dell'hard disk. Poi spingiamolo verso sinistra e tiriamolo fuori. Svitiamo le viti laterali. Prendiamo il nuovo SSD e montiamo le staffe nella stessa posizione. Possiamo posizionarlo nella sua sede. Avvitiamo le viti. Possiamo richiudere tutto. Adesso per avviare la chiavetta con il nostro sistema operativo preferito, inseriamola. E per avviare il boot menu dobbiamo premere questo pulsante sulla sinistra con un cacciavite. Selezioniamo con le frecce della tastiera boot menu e premiamo invio. Sempre con le frecce della tastiera selezioniamo la nostra chiavetta e premiamo invio. In questo modo si avvierà. Vi lascio qui sopra i video per installare Windows 11 e Linux. Con questo abbiamo terminato. Spero che il video vi sia stato utile e ci vediamo alla prossima.